Il movimento dei forconi non è morto e ribloccherà le strade del Veneto da venerdì 5 a martedì 9 dicembre. Una dozzina ai presidi all'altezza dei principali snodi viari della regione. Si prevedono nuovi disagi sulle strade, mitigati in parte dal Ponte dell'Immacolata. Bloccheremo l'Italia dal 5 dicembre, dal 6 dicembre, bloccheremo l'Italia e creeremo forti disagi, ma l'Italia è già bloccata, quindi questa qua è un'operazione per sbloccare l'Italia, non è un'operazione per bloccare. Bloccare perché, dice il movimento, da troppo tempo sono stati violati i diritti dei cittadini. Non servono più le raccolte di firme né andare a votare. Lunedì prossimo a Thiene, in una conferenza stampa, verranno svelati altri dettagli della mobilitazione che in primis vuole ottenere. Lo scioglimento delle Camere, l'immediata dimissione del Presidente della Repubblica, il ritorno alle urne con sistema preferenziale, il ripristino e rispetto della Costituzione, il disconoscimento dei fondi finanziari di salvataggio europei e di tutti i trattati. Una lotta al sistema concordata di recente a Latina al coordinamento nazionale dei gruppi regionali 9 dicembre. Al potere costituito lanciano un ultimatum. L'ultimatum irrevocabile del popolo italiano per chiedere e esigere qualcosa di giusto e già sancito dalla Costituzione scade il 9 dicembre. Forconi riorganizzati dopo la disorganizzazione del 2013. Dal 5 al 9 dicembre verranno informati i cittadini su come gli è stata rubata la loro sovranità, anticipa Collins Babila. Poi, oltre il 9 dicembre, noi non ci prendiamo più nessuna responsabilità di quello che succede. La responsabilità se la dovranno prendere i garanti della Costituzione.